Coroncina al Sacro Cuore di Gesù Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vogliamo offrire questa coroncina al Cuore di Gesù? Insieme a Padre Pio, lui la offriva tutti i giorni e otteneva tante grazie. O mio Gesù, chiedete in verità, vi dico, chiedete ed otterrete, cercate e troverete, picchiate e vi sarà aperto. Ecco che io picchio, io cerco, io chiedo la grazia. Facciamo un momento di silenzio e ognuno chiede la grazia che desidera. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Comincialo così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non cintura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora e della nostra morte. Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O mio Gesù, ti hai detto in verità vi dico, qualunque cosa chiedevete al Padre mio nel mio nome, e egli ve la concederà. Ecco che al Padre tuo nel tuo nome io chiedo la grazia. Facciamo un momento di silenzio e ancora una volta ognuno chieda la grazia che desidera. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non cintura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O mio Gesù, ti hai detto in verità, vi dico, passeranno il cielo e la terra, ma le mie parole mai. Ecco che appoggiata all'infallibilità delle tue sante parole, io chiedo la grazia. Chiediamo ancora una volta la grazia che desideriamo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non cintura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e era sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O Sacro Cuore di Gesù, cui è impossibile non avere compassione degli infelici, abbi pietà di noi, miseri peccatori, ed accordaci le grazie che ti domandiamo, per mezzo dell'Immacolato Cuore di Maria, tua nostra e tenera Madre. San Giuseppe, Padre putativo del Sacro Cuore di Gesù, prega per noi. Salve, Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza, nostra salve. A te ricordiamo esso gli figli di Eva, a te sospiriamo gemente e piangenti in questa valle di lacrime. Orso dunque, Avvocata nostra, rivolge a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo quest'esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria, e così sia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre Pio, lampada d'amore, intercedi per noi le grazie del Signore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.